Natale e Cappadam, a Guandam a Guandam, Strangene d'indie e chiare, auguri a totta bene. Amici, allegri, mangiamo e beviamo finché c'è olio alla Lucerna, chissà se all'altro mondo ci vediamo, chissà se all'altro mondo c'è taverna. Filosofia popolare, con gli auguri di un ottimo Natale 2020 e un migliore, il migliore, il migliore anno nuovo 2020. Buon Natale, figli d'ang, consumir di da buona, Buon Natale da Pares, si tu chungi, non ti fa la spesa, tant'auguri a tutta bene, specialmente a cefiecare. Auguri Buon Natale dall'Accademia della lingua marese Alfredo Giovine, e ha ricordato che la notte di Natale non si dorme, ha fatto figli maschile madonna. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.